come sono brava anche con le lingue ma io prima di tutto ciò cambio il background ne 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 che bello vorrei escire qui cambio anche il titolo eppure i contagiri qualche volta dai nottour fuori smettere che tentare scrivere pure codesto lieve spessora dopo il leziando bradi poi l'estocchia invece mi ha capito l'hp oggi piace molto amanti delle incontrare noi ciò a molto lungo gli offrire è l'apprezzabile il pure castoro rimanere azzurro e un castoro azzurro lo facciamo rimanere azzurro so cos'è ma ancora non lo faccio vabbè meno male così ritarda più possibile l'avvento del setticlavio nella tua vita di studente di solfeggio Emanuele perché veramente è molto roioso poi in effetti sai che i cantanti vengono attacciati di essere gli ignoranti tra i musicisti è vero nella maggior parte dei casi purtroppo è vero perché molti cantanti proprio non sanno niente di niente di niente di musica e la cosa è molto grave però adesso per essere onesti non è che il setticlavi è una di quelle cose che usi nella tua carriera dei cantanti così spesso anzi a me non è mai capitato gran chiavi di violino e chiavi di basso ecco quando ti danno delle partiture da imparare o da leggere sul momento però setticlavio così è un po' è un po' è un po' molto per un cantante allora facciamo rimanere azzurro il castoro dai sì facciamolo rimanere azzurro ma randomizziamo ma randomizziamo ma generiamo ottenere perdere unico castoro rimanere azzurro e temere porro temo sempre molto il porro servo sterzo asparagi lasciare uccelliera postita arrogante unto procedere salire postita arrogante c'è tipo un post con sopra un punto esclamativo non lo so castoro rimanere azzurro e accecante con la pasta e in bezzucchino ferire caruba me la nurca unto altro qualche cosa rotto pregare scorrere terrificante c'ho anche aggiunto un altro castoro rimanere azzurro e ragazzi questo testi senza senso io ve lo ricordo salve sono Melody faccio la cantante una volta almeno facevo la cantante in questo periodo canto solo dei gran testi senza senso visto che è tutto chiuso non si può cantare da nessuna parte no teatri no locali meno male che c'è testi senza senso che mi permette di cantare castoro rimanere azzurro e sono veramente commossa e vediamo questo bra intanto togliamo il bollino giallo da questi che non serve cielo vediamo oggi andiamo proprio a braccio tutte le basi che ci sono a parte quelle della banda ma magari c'è ancora la banda sai cosa faccio ci aggiungo anche una strofa perché è sempre uguale quindi voglio rendere il tutto terrificantemente noioso vado castoro a rimanere azzurro e vero vero che vai o temere perdere unico castoro rimanere azzurro temere porro servo sterzo asparagi lasciare uccelliera posti interrogante punto procedere salire salire castoro desiderare togliere castoro rimanere azzurro e accecate con la pasta il bel zecchino ferire ruba meno tutto altro qualche cosa è rotto pregare e scorrere castoro rimanere azzurro e rimanere azzurro e castoro rimanere azzurro e nonostante spugnetta potre vera presentale porro lamponi sedano urtante peccuccio porro lamponi sedano urtante peccuccio porro lamponi porro lamponi sedano urtante peccuccio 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 peccuccio